Brian Ferry, Slave to Love. Uno dei fratelli insieme anche a Tiziano, no? C'è Tiziano Ferro, lui è uno dei tanti fratelli, una delle mie tante battute anni 80. Brian Ferry, dicevo Slave to Love all'interno di Alla Catalla di oggi. Pronto? Chi abbiamo in linea? Romba di Fabio! Oh, Jonathan, buongiorno. Come siamo combinati in mare? Abbastanza. Effettivamente, però. sì. Certo tempo, un mare, io già mi sento troppo presto, un mare, a stira mi spaccava la testa. A prescindere, sì, immagino. A stira mi spaccava la testa. Partita? Ma quale partita, mare? Ne volevamo dire la partita, quelli camastici, sì. già erano organizzati, nuaci. Sì. Avevamo cantato tutte cose. Sì, immagino. Mare, I salatini. I giornali già pronti. Certo, per poter fare le palle, per lanciarsi le palline di giornale durante la partita, è un classico, ci si diverte tra amici. Mare, ma cosa frequentando? No, io sti minchiati, io non dico ste minchiate, scusa. No, mare, era tutto pronto per la partita. Sì, mare, lì nelle camastici, mi dici, mare, Carusi, purtroppo, ma ieri a festa, mare, che sta organizzando Mesoro, sai che tornavo a solo delle camastici, no, quella col DNA. Chantal. Sì, sappiamo. A solo delle camastici. Sì, un po' frivola, diciamo. Mare, è troppo frivola, mare. Un po' frivola. È stato zitto a commenza Catania, mare, troppo allucinante. Ma con me no, però, ti assicuro. E così nella ucciamenza, come sempre. Basta, mare, chi sto organizzando sta festa, c'erano 4 pezzi come Ida, mare, più pezzi di nuaci. No! Mare, più pezzi di nuaci. Non ci posso credere. Mare, io alle Camasti Rullo Magic, facevamo cicchirichetti da chiesa, mare. Mamma mia. C'era gente troppo scattiata, ma mare. con che gente si aggiunge questa? Mare, c'era uno che aveva piercing, mare, che aveva una specie di tubo. Sì. Mi presenti, mare? Sì, come no? Piercing, mare, che ci faceva andare ricchi. Sì. E c'aveva un tubo che si tirava riti a banna, mare. Con tutta la sonda lambda. Mare, poi c'era uno che capito in dall'aria, naucio tutto accolorato. Mamma mia. Uno quando corre un mare c'aveva un tatuaggio di scossoni. Allì Camasti c'era troppo perso, no, capito? Mare, ci resi una cuzzata. Ma una cuzzata, mai ci stampavo chi indicita, perché c'era vibrazione. Ci stampavo chi indicita. Dual shock. Mai, troppo pisanti. Io ci votavo, ce l'hai con me, Sì, mare, chissà, ci ti visti, stai dando conto, te volevo ammazzare. Per una volta tanto che aveva fatto una cosa fin di bene, invece. Io ti volevo ammazzare a pelle Camasti. No. Basta, mare, tutta sera, con musica a tutto volume, mare, dei CCCP, ti ricordi i CCCP? Come no? Mare, io ne conosceva, mare. Come no? Troppo giovani. Islam Punk col Pakistan. CCCP, sai che vuol dire? Troppo pezzi. Mamma mia. Io ne conoscevo un altro gruppo, mare, allora. Ma dico chi a caixa che non capeva niente, mare, non capeva niente. So che respiravi, mare, ti stavi incitendo un figuro, mare. Fa un po' impressione questa qualunque scena, cosa però. Respiravi dall'aria, mare, c'era acido tutti ignuni. Non c'era la possibilità di dire prendo una boccata d'aria, assolutamente. Per il raggio di 500 metri, mare, da come facciamo a macchina. Allora, ogni tanto ci andiamo una frenata di lontano che mare si metteva all'istante. Tu passavi in macchina vicino a casa di Tesoro dell'Icamasti. Sì. Mare, ti pidevi all'istante, mare, ti spaccavi i neuroni. Fermo restando che danneggiavi anche il motore che si ossidava immediatamente appena entrava in quella sorta di nube. Stamattina quando mi ero svegliato, mare, non capeva niente, c'aveva la musica del CCCP, mare, da testa. Che non sono Islam Punk, no. Sono troppo pezzi. Esatto. Mare, ti saluto, ti metti la canzone a buona ogni tanto. Ma sì, dai, metto qualche canzone carina. Adesso guarda, metto una così vi scatenate, magari così avete la possibilità di dimenticare la musica dei CCCP. Appello. Vai. Per il c'è, stasera alla piazzetta, mare. A fare che? A giocare al pallone, no? Mare, ma sì, c'ho apparecciato, mare. Ma scusa, c'ho parrelli. Ma perché non potete giocare al pallone? Connoaci, mare, nesci connoaci. Ma guarda, non ne ho assolutamente mare, benché minima intenzione. Chantal, che ma non ho che farmene di Chantal. Ciao Jonathan. All'Icamasti c'è.